Emozioni, tradizione, blasone. Non è mancato nulla nella dodicesima giornata in Serie C. La Ternana continua a fare campionato a parte. Il Bari dimostra di poterci stare dietro. Il Catanzaro dal blitz del Partenio non ha perso un colpo. Fere che vincono la loro ottava gara di fila, annientando il Teramo di Paci. In gol contro gli abruzzesi, il solito Partipilo, poi Faietti e Toromino fanno il Tris. Il Bari di Tana Uteri, grazie al duo Antenucci e Montalto, vince a Caserta. I falchetti di Guidi non reggono l'urto e cadono sotto i colpi dei galletti, che si piazzano al secondo posto in classifica. Al Ceravolo il Catanzaro piega la cavese del nuovo corso Maiuri. Risolo e Di Piazza regalano a Calabro il quinto risultato, utile di fila. I calabresi ora iniziano a fare paura. La doppietta di Ernesto Starita piega la Vibonese. Il monopoli di scienza si riscatta dopo un periodo buio e si rilancia in classifica a ridosso della zona. Play-off. Il derby dello Zaccheria tra Foggia e Virtus Franca Villa non ha né vincitori né vinti. Rocca ad inizio del secondo tempo ilude Marchionni. Castorani nel finale regala agli azzurri un punto importante. Altri due pareggi nelle gare delle torre tra Paganese e Biceglie, con gli azzurro stellati di Erra avanti con il solito Diop. Poi Musso a tre minuti dal termine porta a Buccaro un punto preziosissimo. Allentini il Catania non va oltre lo 0-0 contro la sorpresa Turris di Fabiano, che a questo punto non è più una matricola ma è sempre più una certezza.